del dottore del dottore vai ora non viene l'acqua l'acqua viene lì se vuoi ci vuole si dottore è un'acqua giubida è un'acqua giubida è un'acqua giubida ma stai facendo se no non viene bene deve essere tutto qua e si bagnate aia che dolore oh dio piano piano caro ti prego infatti il caduaggio in dadio non l'ho mai chiamato vero beva beva io questa volta ti perdono la beva la beva ma la beva vai ah oh bellissimo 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 il